Saluto a tutti, siamo qui a Ugorre di Agilità di Bastia, a Piazza di un Mercato, un luogo di scambio, un luogo di memoria di noi, a Ubede di Agiesa Sandioa, un luogo a lingua corsa sempre avuto a sua piazza e anche di più, con una parlata assai particolare, cioè la dire, stasera dopo un mese di festa consacrata alla lingua, ma parlare di questa lingua, di piazza che gli è fatta nella società, di uso a bene, con due invitati, Brandon Andreani, buonasera, ringraziabile secondo noi, siete membro dell'associo così, da promuovere la lingua in cortinese e anche un altro, conosciuto di noi per la vostra intervenzione a radio e in rete sociale, ringraziabili. A fianco a voi Lisandro De Zerbi, capimacchia di l'associo Pratica Lingua, che sviluppa da voi 3 anni le sue attività da esperti a lingua in immersione, che è per un esempio, ringraziabile secondo noi. Ma prima di tutto, vi voglio fare una prima domanda, si conta all'ingrosso 60.000 locutori di corso che campano qui in dell'isola, vale a dire che la maggior parte dei corsi campano senza sapere la lingua corsa, senza conoscere, senza parlare. Allora perché chi ci vorrebbe battersi per mantenere questa lingua se tutto il mondo può campare senza ella? A questione di sapere perché è raro che ci aggiungessimo e pertanto è fondamentale. Quando si vuole salvare qualcosa, un oggetto che intreccia e sparisce, in generale è per mettere a un museo. Noi non abbiamo mica la volontà di mettere un corso a un museo, noi pensiamo che il corso abbia una bene qui e che dia una maniera di sviluppare la corsica come lo giorno che si è sviluppata. Due ragioni, se voi permettete. La prima è che la legge di un numero sola farà che il corso sarà sfassato se non vogliamo mica essere ciò che il mondo ci domanda di essere latini, e tanto ci integriamo alla nostra famiglia di locutori latini di Romagna e ci salviamo. Ultima affare, più l'esempio di un turismo. Il turismo sovrasfruttiamo le nostre risorse naturali. Penso che il sole e il mare l'hanno di luogo e meno caro. Se non vogliamo essere ciò che noi siamo, corsi, locutori, latini, e mi interessa un mondo assai di più che diventa una strapunta. Fatti la lingua un argomento per la destinazione corsa. Brandon è inteso in questo settore, inteso di noi. La lingua porta al di là di un'arnese comunicazione, di una maniera di essere, una maniera di campare, certi valori di noi, si può salvare una e mica l'altra? No, sono cose che non si può mica spiegare, penso. E se noi salviamo la lingua, salviamo i sicuri valori che la porta, tutta questa maniera di essere, e penso che se noi arriviamo a salvare il corso e ci riusciamo a fare, e beh, ad auredi che ancora su tutta la terra ma pure salvare. È infatti la nostra capacità di resistenza, di rivolta, di dire no alla sorte che fa il corso, che sarebbe condannata a sparire, mostra che ci riusciamo a fare e siamo anche molti che lingua da campare. Allora, la questione di questa lotta da salvare il corso è vecchia, di anziana, sappiamo che ci sono stati lotte per avere un statuto, per avere una riconoscenza di Pier Simon Poli che ci ha dato riassunto di tutte queste lotte e di politica odinka a pro della lingua. Pier Simon Poli ne parleremo dopo. Voici le reportage de FR3 Corse qui pour cette occasion est commenté en corse. L'affare sono in corso in un giornale nazionale Soir 3. L'Assemblea è beneguta una mozione domandando l'obbligazione della lingua corsa a scuola. Parecchi problemi, ma un passo importante. Mi pare che abbiamo fatto qualcosa di vero. 30 anni dopo, a studio storico, quello di Agufigiaida di Pier Dionga, sciacamanate, abbracciate pare quasi salvata a lingua corsa, e pur queste due decisioni firmeranno solo simboliche. Chi se l'insegnamento di corso è cresciuto assai, in Carudio è quasi sparito. Dalla lingua di dando arneso di comunicazione a una lingua oggetto parlata da meno di 60.000 persone oggi. Oggetto, simbolo e soprattutto rivendicazione politica. Dal principio di un movimento nazionale, la lingua è sempre stato un puntello in un rapporto diverso con Parigi. À Nice, le rectorat avait été visé dans la nuit de jeudi. Les nationalistes réclament depuis longtemps la mise en place de panneaux bilingues. 2000 étudiants dans les rues de Corté mercredi dernier pour revendiquer la co-officialité. En matière de langue et de culture corse, rien n'est fait. Il y a quelques simulacres de concession. Daudi Auva, sono passati l'anni e i nazionalisti hanno responsabilità, ma oramai è rimproverata dalla maggiorità di non aver fatto della lingua una priorità e anche se quest'anno il budget è cresciuto di quasi 1 milione. La gente, certi si sbagliano, mettono troppo peso, non ha una struttura,
O politico un po' mi trova tutto, c'è bisogno di una volontà popolare larga, come nostro, così no, ma come gli irlandesi, con una lingua ufficiale, ma mica parlata. Chi se l'andature private e associative sono state boghe durante 40 anni, parecchie sono state messe in ballo per promuovere l'immersione nei boghi anni. Saranno rinforzate dal progetto di case di lingue portate da collettività. Alors, le moiste in storyboard in 83 l'Assemblea budai déjà per un corso obbligatorio, 30 anni dopo con vigilità, intanto Rigusu e gli stesso da Parigi e ci la mette in ballo una politica. Chi ne pensate di questa politica oggi portata da GDC? A politica ha strappato avanzamenti fondamentali per il corso. Ora ciò che ci ha più in conto di che la bene della nostra lingua non c'è mica che lo ci scruti. Non ci può mica pagare l'uso di confidare a Parigi la bene della nostra lingua. La ufficialità ci vuole, ce la rivendicarla perché è un nostro diritto a esse e la Francia non sono regia mica, non dacci mica. Detta questa, noi militiamo di noi per un lavoro terreno fondamentale di riacquisto di lingua, di diffusione di lingua e di creare spazi in dialogo in Corsica dove la gente può imparare o praticare o trasmettere. Un'ultima affare, diamo l'occasione, questi spazi di diffusione, di impegnare e professionalizzare l'ultima generazione di locutori nativi che noi abbiamo e l'indiogo maestro secondo noi per l'anno bene di questo qui, di impegnare i nativi. Brandon, non ta rompidura che era aspettata all'arrivata di nazionalista o Budere, chi ne pensate? È giunta questa rompidura o mica? Allora, sicura che un travaglio c'è, qui non si può mica negare, dopo le fette in una vita di corsi quotidiana, è vero, forse triga appena vena, ma spero e penso che rovinerà. Allora, ma parla di avesta di lingua, ne avete 2 mesi consacrati all'ingresso a lingua corsa, diventando una tradizione. A GDC ha lampato quest'anno 300.000 euro da aiutare l'azione che sono state portate, non è vero che poi ride, sono vere girate a Giucciaglia di Montesoro che ha fatto un'epoca d'azione da sviluppare l'immersione e la formazione di personale, ma c'è di nuovo una volontà di migliorare a Dramandera in famiglia, un serie a più che di 2%, quasi in onda, a parlare un corso in famiglia isovioli. A Gidaio Asti ha fatto di nuovo un filmetto a pro di Gaccari che stanno parlare corso come a Igi e Lisandro di parlare isovioli, stiamo sentendo un pezzuccio e ne parliamo dopo. A tutti i Gaccari e a tutti i Gaccari di Corsica, d'oggi e di domani. On l'è devata con noi, on fa genondra. Se materna oggi non è più, con voi tornerà a essere. Allora abbia piacere. Parla di corso ai nostri violi. Parla di corso ai nostri violini. Raccontami qualcosa. Come sei passata stamattinata? Allora, Brandon, Ugo, sull'ed imparato in famiglia, giusto appunto, chi ne pensate a Dramandere in famiglia, di qui chi si può vincere un batto per la lingua? È un luogo essenziale la famiglia. Dopo si può subire un po' come esempio, è vero che l'abbiamo imparato in famiglia, ma in una famiglia di Corsovani, ma al principio mi parlavano mica corso, sapevo che a 12 anni l'abbiamo forzato a parlare corso e dopo è diventata naturale. Oggi i Corsovani ci sono, che gli siano i missiari, i papi, i mamma o i zii, e i fusinelli che parlano di corso, che quando li vedono un sitelo che non passano mica subito al francese. E di là, se questi locutori qui parlano in famiglia, vi posso dire che c'è si progressa, se non è vera. Di oggi sarà forse troppo tardi ciò che dice adesso. Allora ci sono quelli che si vergognano di Franca o Basso, ci sono le famiglie o la trasmissione non si face più di modo naturale, no? Sappiamo, la trasmissione in famiglia siamo a 2% in casa, dunque un basta mica. A scuola faccio un lavoro magnifico, ma a scuola non è che a scuola un po' mica va tutto. Noi ci abbiamo cercato di fare con pratica lingua e di sorte dai nostri muri andare verso la società. Il progetto Gioventù che abbiamo fatto con Foriani Aliani ha permesso di dimostrare che noi vogliamo impegnare giustamente questi locutori nativi, gli intrenori di Valdò, per parlare cosa ai zidelli che in più di un insegnamento di lingua a scuola hanno una trasmissione naturale e spontanea. E qui si può vincere perché quando si zidelli voltano in casa e che li sono bravi di parlare corso,
forse c'è una maniera di suscitare dei parenti una coscientizzazione di uso ruolo. I parenti ce le sappiano chi usa il ruolo di tramandare questa lingua. Brandon per far buttare la lingua in dei case, è un'idea, una campagna di comunicazione, un'incitazione? Allora, di per fare la volta nei casi ci vorrebbe che la fossi in uno spazio pubblico. Per esempio, se voi di tutti i commerci, tutti gli spazi pubblici che scrivono nei suoi caffè, nei suoi commerci in corso e non punadiamo con la sua così abbiamo e si torna una pagina, più abbiamo parole, più si sente parlare e più ad avere facilità a entrare nei casi. E qui ci metto un pacchetto. Eccoci. Allora, con pratica lingua, dopo i 4 anni, la detto non, provate con l'immersione a imparare per indetta chitarra o teatro a fare in lingua gossa per imparare a tempo a lingua. Avete francato 350 aderenti quest'anno con un'epoca di 35-37 e una sorpresa quest'anno è da 200 noi, ne parliamo dopo. Non su di ore di scoprire il riporto di Maia Graziani e di Cristian Giuliano che hanno seguito il vostro spettacolo di Vindanato la settimana scorsa. 2 ore di discursata tra specialisti internazionali di lingua, siano linguisti o sociolinguisti, eletti corsi, professori o militanti, da rispondere a una domanda: che strategie per la lingua corsa? Ecco, tema di un dibattito organizzato dalla Sociopratica Lingua da gonfia annata di formazione, di risposta ce ne sarà di sicuro, bello più che una. Il primo passo è qui, per esempio, il lavoro a prova che ne faccio in pratica lingua, vale a dire trovare a dare uno spazio naturale alla lingua, lavorando di noi con la tele. Sono tutti militanti per la lingua di noi che si danno di rimeno, c'è fatto qui, c'è l'azione politica sicuramente, c'è l'azione letteraria, ma c'è di noi in conto l'aspetto economico. Incoraggiare la gente a imparare una lingua minoritaria tralasciando quelli che parlano di modo naturale è una politicaccia. Dove un rinnovo linguistico che la sostiene il locutori di lingua moderna, quelli che parlano già, e incoraggi gli altri ad imparare. Apre un centro immersivo a gente ad ogni età e ogni livello di scommessa in pratica lingua. Per la sua terza annata di vita, la Socia e i suoi 21 formatori hanno accolto 350 aderenti e proposto una trentina di teli restituiti in un spettacolo. Avete capito come c'è regolamento stuzzicare mica o spazio? A regolamento amico dico. Sono di non stati invitati militanti. Siamo stati, hanno fatto nominare professore a principio, eccetera, eccetera, e piano piano qualche progresso c'è stato subito. Ciò che a dinamica associativa, piglia aperta a ricostruzione della lingua in seno società e ci dà di noi una responsabilità maggiore di anticipare e di nutrire lo statuto di ufficialità della lingua. Prudetti, Nanno e Buzzeffo s'apriranno 2 centri nuovi a rientrata in Corti e Moriani. Ecco, per sul riporto allora di Giananzo a una dudisia ha annunciato stasera dell'apertura di un centro nuovo in Corte e uno c'era un unico allora di iniziativa di la Soci, anche così c'è un sostegno di collettività di Corsica, ma di qui a strada seguita secondo voi? Secondo noi sì, primo stanno i Moriani e in Corte con belle equipe che sono occupati di strutture qui, il presidente dell'esecutivo si è impegnato assai a sperare di queste cose, il consigliere esecutivo in in carica di lingua, maniere di avvicinare il corso o più vicino a gente. Parlavo un momento di trasmissione in famiglia, l'irlandese, un professore irlandese che è venuto sabato a praticare lingua a giornata della restituzione ha detto che il gaelico si è perso perché hanno pensato che lo statuto legale è bastissimo. Lo statuto legale ci vuole a tutti i batti. Allora, intanto possiamo avere di noi politiche volontariste, parliamo una trasmissione, si può incoraggiare e mamma per la cosa di sovioli, è semplice di valutare se un sitello che entra in scuola materna parla cosa o no, perché mica ricompensare è gente che parlano cosa in casa, qui di una politica volontarista si può fare.
Brandon Andrea, nanta stu punto qui, nanta ste case di lingua, di pratica lingua, chi ne pensate a sviluppare in tutto a Corsica? Io trovo che è un affarone, faccio un lavoro magnifico e ciò che lo giriamo in ogni luogo. Allora, ma parla di vostro lavoro, di visibilità di lingua, e hai scelto una maniera differente di quello di scritto, posto che nante reti sociali, nante i vostri siti, Twitter, Facebook e altro, con ne pochi segni di parole spiegate, di paragoni tra le parole appena i figli, e hai scelto di passare per lo scritto, allora che si dice spesso che lo scritto è piuttosto a spaventare che a portare verso la lingua. Beh, perché al principio, se volete, sta rimarchi qui, sentivo sempre una frasata, il corso parlo, ma è difficile a scrivere, è impossibile, a leggere e tutto, e volevo mostrare che era facile. E dopo si è allargata di noi a quelli che vogliono imparare e a tutti i livelli. E penso che ho scritto in altre reti sociali assai importanti, perché sono spazi di luce assai ampli, e ho fatto di passare lo scritto, di fare i progressi, può essere una maniera di scomplessare la gente, e dopo di francare un passo, sta di rizzare la gente, ma di noi ai media, sarebbe che a parte si davali, tutti che anche che hanno fermato la cartura della lingua, cioè la dilla, che li imitessi a fare i reti sociali in corso. Allora, giusto appunto, i media, e a piazza in dei media di corso c'è qualcosa di importante ci tenete di noi, a piazza in i commerci, le detenanze, i commerci, i aeroporti, i porti, in della società infatti, cioè la crescita di vostro scopo, di vostra pensata, e cioè vorrebbe di noi a fare che la lingua corsa sia la lingua di urbane come una riconoscenza professionale di ciò che volete. Quando parlavamo Enzo di un progetto gioventù con il club di Foriani, gli allenatori che hanno giocato che hanno trasmesso la lingua corsa di modo spontaneo ai sitelli sono stati ricompensati, o hanno essere ricompensati da qui a poco, e ciò l'ha impegnato tutti, ciò la fa che ognuno abbia possibilità di stentare un pezzo di uso bene in lingua corsa. E io penso che a partire da questo momento che ne avremo moltiplicato queste case di lingua, che ne avremo impegnato una maggior parte della nostra popolazione, di gente che ha voglia di fare qualcosa, tanto ci sarà proprio l'interesse per la cosa, e penso che la bene della nostra lingua non ci scrutirà mica. Se lo giole a questo momento qui in Parigi culleremo perché ma vince, e se lo giole a ufficialità non le ma mica domandare, le ma impone, perché ci sarà ragione a imponere. Brandon Andreani, be compie, nanta sta fare qui di visibilità di lotta che saprebbe poi. Beh, dunque, la visibilità è semplice, più si vede, più si sente, più adesso è facile per i corsi di poter imparare di parlare la sua lingua, e sono sicuro che non c'è mai una, e per ciò che tocca la lingua urbana, io posso dire che tra assistenti di comunicazione al SEA, tra l'RCF, il corso è la mia lingua urbana, e ci sono studenti in corte che non aspettano qui di lavorare in parecchi lumi in questa lingua. Ringraziabile di essere stato con noi stasera, e è stato un piacere anche per me. Buonasera a tutti.